Ciao a tutti e bentornati a Learn Italiano, il podcast dove l'italiano diventa vivo, divertente e comprensibile una parola alla volta. Io sono Matteo, il vostro host, e oggi abbiamo una puntata che mi ha fatto pensare molto. Ciao Matteo, ciao a tutti voi che ci ascoltate. Sono Sara e quella battuta iniziale di Matteo era assolutamente voluta, vero? Perché il verbo di oggi è esattamente pensare. Assolutamente voluta, non avrei potuto resistere. Pensare, un verbo che sembra banale, quasi ovvio, tutti pensano, no? Eppure, in italiano, pensare ha sfumature, costruzioni e usi che lo rendono molto più ricco di quanto sembra. Sara, sei d'accordo? Assolutamente d'accordo, e ti dico già una cosa che stupisce sempre i miei studenti. Pensare, in italiano, si usa in modi molto diversi dall'equivalente inglese to think o dal francese penser. La struttura cambia, le preposizioni cambiano e il significato si sposta in modo sorprendente. Già, e poi c'è una domanda interessante che voglio fare durante questa puntata. Pensare, in italiano, riflette un certo modo italiano di vedere il mondo. La lingua e il pensiero sono collegati, letteralmente. Questa è una domanda profonda. La linguistica, cioè lo studio scientifico delle lingue, ha dibattuto per decenni il rapporto tra lingua e pensiero. Ne parleremo, ma prima cominciamo dalle basi. Perfetto. Come sempre su Learn Italiano, prima le fondamenta, poi il tetto. Andiamo. Allora, pensare, alla sua forma più semplice, significa riflettere, avere un pensiero e lavorare, cioè lavorare mentalmente su un'idea. Io penso, tu pensi, lui pensa, noi pensiamo, voi pensate, loro pensano. La coniugazione è regolare, nessuna sorpresa. Meno male, un verbo regolare. Nella famiglia di credere, sperare e gli altri verbi che abbiamo studiato, pensare è forse il più prevedibile grammaticalmente. Sì, la coniugazione è semplice, ma le costruzioni, cioè i modi in cui si combina con preposizioni e altre parole, sono variegate e importanti. Vediamole. La prima, pensare a più qualcuno o qualcosa. Significa rivolgere la propria attenzione mentale verso quella cosa o persona. Per esempio, penso a te. Ho te nella mia mente. Mi stai occupando i pensieri. Esatto. Penso a mia madre. Mia madre è nei miei pensieri. Penso al futuro. Sto riflettendo sul futuro. Penso al problema. Sto elaborando mentalmente il problema. La preposizione a indica la direzione del pensiero, verso qualcuno o qualcosa. E c'è una differenza tra pensare a una persona e pensare a una cosa. Lo stesso uso. Grammaticalmente è la stessa struttura, ma emotivamente è diverso. Penso a te, detto a una persona cara, ha una connotazione, cioè una sfumatura emotiva affettuosa, quasi romantica. Penso al mio esame è puramente mentale, razionale. La stessa grammatica, due mondi emotivi diversi. Bella distinzione. E la seconda costruzione? Continuiamo. Pensare di più infinito. Si usa quando si pensa di fare qualcosa, quando si ha un piano o un'intenzione. Penso di partire domani. Ho in mente di partire. È un'idea che sto considerando. Penso di chiamarlo. Ho l'intenzione di chiamarlo. È sempre il solito soggetto che pensa e che fa l'azione. Quindi pensare di è per i propri piani, le proprie intenzioni. Come dire, sto considerando di fare questa cosa. Perfetto riassunto. E la terza, quella grammaticalmente più complessa, pensare che più congiuntivo. Si usa per esprimere un'opinione, una valutazione, un giudizio su qualcosa. Penso che sia importante. È la mia opinione che questa cosa sia importante. Penso che abbiano ragione. Secondo me, loro hanno ragione. Eccolo di nuovo, il congiuntivo, l'ospite fisso di ogni lezione di italiano avanzata. Non se ne va mai via il congiuntivo, ed è qui, come con credere, che molti parlanti usano l'indicativo nel parlato informale. Penso che è importante, si sente spesso, anche se la forma corretta è penso che sia importante, con il congiuntivo. Per parlare accuratamente, raccomando sempre il congiuntivo. Impariamo la forma corretta e poi possiamo scegliere consapevolmente quando essere informali. La libertà viene dalla conoscenza.
Sara, nella puntata su credere abbiamo accennato alla differenza tra pensare e credere. Facciamo adesso un confronto completo. Pensare, credere e aggiungiamo anche ritenere, che sento spesso in contesti formali. Ottima idea! Facciamo il confronto diretto con un esempio concreto. Diciamo che devo esprimere la mia opinione su un collega, Paolo, e sulla sua competenza. 3 possibilità. Penso che Paolo sia competente. Credo che Paolo sia competente. Ritengo che Paolo sia competente. Grammaticalmente uguali, tutte e 3 con il congiuntivo, ma emotivamente diverse. Molto diverse. Penso che Paolo sia competente è un'opinione ragionata, basata su osservazione ed esperienza. Ho pensato alla questione e sono arrivato a questa conclusione. È neutro, intellettuale. E credo? Credo che Paolo sia competente, c'è una componente emotiva in più. Credo implica fiducia, quasi fede. Non ho solo ragionato, sento che è vero. Potrei anche non avere tutte le prove, ma ci credo comunque. È più personale, più intimo, di pensare. E ritengo? Ritengo che Paolo sia competente è formale, quasi burocratico. Ritenere è tipico del linguaggio professionale, istituzionale, giuridico. Un avvocato in tribunale, un manager in una riunione formale, un professore che valuta uno studente. Ritengo è la loro parola. Non si la usa tra amici al bar. Immagina, sei al bar con gli amici e dici «Ritengo che questo caffè sia eccellente». Suona assurdo. Assurdissimo. Sembreresti un robot o un notaio in pausa caffè. No, al bar si dice «Penso che questo caffè sia ottimo». O meglio ancora, «Questo caffè è una bomba». Senza congiuntivo, senza pensare, dritto al punto. La bomba, un'espressione colloquiale italiana per eccellenza. Una bomba uguale qualcosa di straordinario, di eccezionale. Esatto, è una bomba. Si usa per cibo, per musica, per una notizia sorprendente, per una persona bellissima. L'italiano colloquiale è ricco di queste espressioni iperboliche, cioè esagerate per effetto, che rendono la conversazione vivace e colorita. Parliamo adesso di una forma che mi piace molto. Pensarci, con il pronome ci. Come funziona e quando si usa? Pensarci è bellissimo. Ci, in questo caso, sostituisce a quella cosa, cioè rimanda a qualcosa già menzionato o implicito nel contesto. Pensaci, imperativo, significa pensa a questa cosa, riflettici su. Ci penso, sto pensando a questa cosa. Non ci penso, non voglio pensarci, voglio dimenticare. Quindi ci penso su è un'espressione comune per dire che stai riflettendo su qualcosa prima di decidere. Comunissima. Qualcuno ti fa una proposta, tu non sei pronto a rispondere subito. Dici, ci penso su. Dammi tempo, devo riflettere. È una risposta educata che non è né sì né no. È il tipico modo italiano di guadagnare tempo. Il tipico modo italiano di non impegnarsi subito. Sì, e poi c'è non ci voglio pensare, che significa voglio mettere questa cosa fuori dalla mia mente. È troppo pesante o spiacevole pensarci. È quasi un atto di difesa psicologica, mettere da parte qualcosa che fa male o che preoccupa. Pensarlo con umorismo, tipo quando pensi a qualcosa di brutto che stai evitando. Classico. Qualcuno ti ricorda che tra una settimana devi consegnare un lavoro enorme. Tu dici, uff, non ci voglio pensare, con un gesto della mano come per scacciare un moscone. Tutta l'arte italiana del procrastinare, cioè rimandare in 4 parole. La procrastinazione come forma d'arte italiana. Sì, e poi c'è l'espressione pensaci bene. Cosa significa? Pensaci bene, imperativo con avverbio, significa rifletti attentamente prima di decidere, non agire d'impulso, cioè senza riflettere. Si usa come avviso amichevole o anche come leggero rimprovero. Un genitore dice al figlio prima di una scelta importante, pensaci bene. Un amico ti dice, sei sicuro? Pensaci bene prima di dimetterti. Un piccolo gesto linguistico che dice stai forse agendo troppo in fretta. E ci sono altre espressioni fisse con pensare che si sentono spesso?
Tante. Chi l'avrebbe mai pensato? Esclamazione di stupore per qualcosa di inaspettato. Chi l'avrebbe mai pensato che Matteo avrebbe fatto un podcast di italiano? Oppure, pensaci un po', rifletti anche tu, non dare le cose per scontate. E poi, pensa un po', che si usa per introdurre qualcosa di sorprendente. Pensa un po', ho incontrato il mio professore delle elementari per strada. Oh, pensa un po'. È come dire immagina, indovina cosa, per introdurre una notizia sorprendente. Esattamente, è un modo per catturare l'attenzione di chi ascolta, prima di rivelare qualcosa di inaspettato. Funziona come una piccola fanfara, cioè un annuncio, prima della notizia principale. Sara, ho notato che pensare in italiano si usa moltissimo anche nelle domande, tipo a cosa stai pensando o a cosa pensi. Quanto è importante questa costruzione nella conversazione? Importantissima. La domanda "a cosa stai pensando?" o più colloquiale "a cosa pensi?" è una delle domande più intime che si possono fare in italiano. Non chiede informazioni pratiche, chiede di entrare nella mente di qualcuno, di condividere il proprio mondo interiore. Sì, è una domanda che richiede fiducia per rispondere davvero. Non sempre si vuole condividere a cosa si sta pensando. Esatto, e in italiano c'è una risposta standardizzata per quando non si vuole rispondere. Niente, pensavo, che letteralmente significa stavo solo pensando, niente di specifico. È una piccola ligia sociale, cioè un'omissione educata che tutti capiscono e accettano. Niente pensavo, la risposta che significa so benissimo a cosa stavo pensando, ma non te lo dico. Esattamente. E l'interlocutore, cioè chi ha fatto la domanda, di solito accetta senza insistere. È parte del contratto sociale italiano. Ci sono cose che si condividono e cose che rimangono private, e la lingua offre questo piccolo scudo. E nel senso opposto, quando si vuole condividere apertamente il proprio pensiero, come si introduce in italiano? Si usa sai cosa penso? Cioè sai cosa penso? Come apertura per condividere un'opinione, spesso audace o inaspettata. Qualcuno ti chiede della situazione in ufficio e tu dici sai cosa penso? Penso che il capo non abbia capito niente del progetto. È un modo per prepararsi a dire qualcosa di diretto, forse controverso. Una piccola carica retorica prima di sparare l'opinione vera. Esattamente. E funziona anche con pensaci, come provocazione intellettuale amichevole. Stai discutendo di qualcosa e dici pensaci, la versione italiana di think about it, per dire che l'altro dovrebbe riflettere di più prima di concludere. Mi piace moltissimo questa funzione di pensare come invito alla riflessione dell'altro, non solo come espressione del proprio pensiero. Quindi Sara, come in ogni puntata, la parte che aspetto di più, le storie vere. Hai qualcosa di bello legato a pensare, ai pensieri, al ragionamento dei tuoi studenti? Ho una storia che mi fa ancora ridere ogni volta che la racconto. Avevo uno studente brasiliano, si chiamava Lucas, 28 anni, ingegnere, brillantissimo. Un giorno stava descrivendo una situazione di lavoro complessa e voleva dire che doveva riflettere prima di rispondere al suo capo. E cosa ha detto? Ha detto con assoluta serietà: ho bisogno di pensare il mio pensiero prima di parlare il mio parla. Ha detto parlare il mio parla. Ha trasformato il verbo in un sostantivo che non esiste. Sì, il mio parla, come se parla fosse un nome come pensiero. È un errore di analogia, cioè ha applicato una regola corretta in modo sbagliato. Ha pensato pensare fa pensiero, quindi parlare fa parla. Logica perfetta, italiano inesistente. Ma la logica è geniale. È il tipo di errore creativo che dimostra che davvero stai ragionando nella lingua, non solo memorizzando. Assolutamente. E Lucas lo capì subito quando glielo spiegai. Rise moltissimo anche lui. E sai cosa? Non dimenticò mai più che parola abbinare a parlare e pensare. L'errore divertente era diventato il suo ancoraggio, cioè il punto fisso nella sua memoria. Gli errori creativi come strumenti di memoria. Ne abbiamo parlato nella puntata sugli errori, ed è sempre vero. Sempre vero. E poi ho una storia più commovente, meno divertente, ma più profonda. Avevo una studentessa coreana, si chiamava Ji-yeon, molto riservata, cioè timida, che non si apre facilmente. Dopo 3 mesi di corso, un giorno alla fine della lezione mi disse, piano, professoressa, penso in italiano ora. Prima pensavo in coreano e traducevo, adesso penso direttamente. Pensare direttamente nella lingua. Questo è il traguardo, cioè l'obiettivo finale di ogni studente di lingua straniera.
È il momento più bello che un insegnante possa sentire, perché quando pensi in una lingua, quella lingua è entrata dentro di te, non è più uno strumento esterno che usi per tradurre, è diventata parte del tuo mondo interiore. Ji-on quel giorno era diventata un po' italiana dentro. Diventare un po' italiana dentro. Questa frase è bellissima. E questo è quello che aspirano tutti voi che ci ascoltate, no? Non solo comprendere l'italiano, ma pensare in italiano, sentire in italiano. Esattamente, e ci vuole tempo, mesi, anni, ma arriva, e quando arriva è un momento indimenticabile. Penso a Ji-on spesso con tanta gratitudine per quella piccola frase che mi ha detto. Torniamo alla domanda che ho lanciato all'inizio e che mi intriga molto. Il modo in cui l'italiano struttura pensare, con tutte le sue preposizioni, sfumature e costruzioni, riflette un modo italiano specifico di pensare e ragionare? Questa è la domanda che i linguisti chiamano ipotesi Sapir-Whorf, cioè l'idea che la lingua influenzi il pensiero. E la risposta moderna è sì e no. La lingua non determina il pensiero, non sei prigioniero della tua lingua, ma lo colora, lo sfuma, lo orienta in certe direzioni. E in che direzione orienta l'italiano? L'italiano ha un vocabolario emotivo, cioè legato alle emozioni, molto ricco. Pensare a qualcuno in italiano è già una sfumatura affettiva. Il pensiero si mescola spesso con il sentimento. Non si pensa solo con la testa in italiano, si pensa anche con il cuore. Pensa un po', è un invito alla meraviglia. Pensaci, è un invito alla saggezza. C'è sempre una dimensione umana, relazionale nel pensare italiano. Bellissimo! Quindi imparare a pensare in italiano significa anche imparare a connettere il pensiero logico con la dimensione emotiva e relazionale. Esattamente, e questo è qualcosa che molti studenti di italiano notano, soprattutto quelli che vengono da culture più individualistiche o più razionali. L'italiano li spinge verso una maggiore attenzione alle relazioni, alle emozioni, alla dimensione collettiva del pensiero. Penso a te, che in italiano ha quella sfumatura affettuosa. Non sarebbe uguale in molte altre lingue. Non è solo ho te nella mia mente, è ti porto con me nei miei pensieri. Magnifico! Hai capito esattamente la differenza. Ti porto con me nei miei pensieri. Questa è la traduzione emotiva di penso a te. 3 parole in italiano che contengono un gesto di cura, di affetto, di presenza. Straordinario, no? Straordinario davvero. La grammatica come mappa del cuore. Matteo, questa frase la uso dalla prossima lezione. La grammatica come mappa del cuore. È perfetta. Curioso. Sara, pensare. Nella cultura italiana ci sono riferimenti famosi, citazioni, momenti culturali che ruotano attorno a questo verbo o a questo concetto. Certamente. Cominciamo da Cartesio, che era francese, ma la sua famosa frase viene spesso citata in italiano. Cogito ergo sum. Penso, dunque sono. In italiano si dice penso, dunque esisto. È forse la frase filosofica più famosa della storia occidentale e il verbo principale è pensare. Il pensiero come prova dell'esistenza. Esisto perché penso, e l'italiano lo esprime con la parola di oggi. Esatto. E poi nella letteratura italiana, Leopardi, uno dei più grandi poeti italiani dell'Ottocento, nei suoi canti riflette continuamente sul pensiero umano, sulla capacità di immaginare e di soffrire proprio perché si pensa troppo. C'è quasi una paradossale condanna nel pensare. Più pensi, più soffri, perché sei consapevole dei limiti della vita. Quindi per Leopardi pensare è sia il dono più grande dell'umanità che la fonte di tutta la malinconia. Esattamente, ed è una visione profondamente italiana, questo senso di bellezza mista a malinconia, di pensiero che porta consapevolezza, ma anche dolore. Il concetto di pensiero in Italia non è freddo e razionale come potrebbe essere in altri contesti culturali, è carico di sentimento. E nel linguaggio comune, quotidiano, ci sono detti o proverbi italiani con pensare. Sì, il famoso proverbio «il pensiero corre più veloce delle gambe», cioè la mente va avanti, immagina il futuro, anticipa, ma la realtà spesso non riesce a stare al passo. È la saggezza di chi sa che tra sogno e realtà c'è sempre una distanza. E poi c'è «tra il dire e il fare c'è di mezzo il mare», che non usa pensare direttamente, ma il concetto è vicino. Tra pensare di fare qualcosa e farlo davvero c'è una distanza enorme. Tra il dire e il fare c'è di mezzo il mare, questo lo riconosco. In italiano c'è sempre questa consapevolezza ironica della differenza tra intenzione e azione.
Sì, è la saggezza pratica italiana, realistica, ironica, un po' scettica verso le grandi intenzioni non seguite dai fatti. Gli italiani sanno benissimo che si pensa molto e si fa meno. Sara, questo è quasi un autoscatto nazionale. Un po' sì, e lo diciamo con affetto e autoironia, cioè la capacità di ridere di se stessi, che è una qualità bellissima. Momento quiz, come sempre. Io do la situazione e voi a casa trovate la frase con pensare. Sara farà da giudice. Pronti? Pronta? Vai Matteo. Preparando. Situazione 1. La tua amica ti chiede cosa hai in programma per le vacanze estive. Stai considerando di andare in Sicilia, ma non hai ancora deciso. Come rispondi usando pensare? Pensare di più infinito. Sto considerando una mia azione futura, unico soggetto. La risposta è: penso di andare in Sicilia quest'estate, ma non ho ancora deciso. Oppure più breve: pensavo di andare in Sicilia, usando l'imperfetto per un tono più informale e riflessivo. Perfetto. E nota l'imperfetto di pensare. Pensavo. Usato per idee in elaborazione, cose che si stavano considerando. Molto naturale nel parlato. Situazione 2. Il tuo collega ha fatto una scelta lavorativa che ti sembra sbagliata. Vuoi esprimere il tuo giudizio con rispetto, usando un'opinione personale, non una certezza assoluta. Pensare che più congiuntivo. Voglio esprimere un'opinione, non un fatto. Dico: penso che questa scelta non sia la migliore, ma capisco le tue ragioni. Oppure: personalmente penso che avresti potuto fare altrimenti. Congiuntivo passato per qualcosa già accaduto. Bravissima. E nota usare penso che con il congiuntivo è anche un modo gentile per criticare senza essere aggressivi. Si presenta come opinione, non come attacco. Situazione 3. Ti propongono qualcosa di importante, un nuovo lavoro, un trasferimento, un impegno grande. Non sei pronto a rispondere subito. Cosa dici in modo naturale e italiano? Ci penso su. O anche: fammi pensare. O ho bisogno di pensarci un po'. Sono tutte risposte naturali che dicono: la tua proposta è seria, la prendo in considerazione, ma non rispondo impulsivamente, cioè senza riflettere. È rispettoso e onesto. Ottimo. Ultima situazione, la più divertente. Vuoi raccontare a un amico qualcosa di assolutamente sorprendente che ti è successo ieri. Come usi pensare per introdurre la storia? Rido. Pensa un po' è la risposta perfetta. Pensa un po', ieri ho incontrato per caso il mio professore di liceo su un aereo per Tokyo. Pensa un po' cattura l'attenzione, segnala che la storia è sorprendente e invita l'amico a immaginare la scena. È come un piccolo sipario che si alza prima dello spettacolo. Il sipario prima dello spettacolo. Perfetta metafora. Quiz brillantemente superato. Sara, i consigli finali per chi vuole usare pensare in modo autentico, naturale e spontaneo nella conversazione italiana. Consiglio numero 1, e questo vale molto: iniziate a usare penso a più persona per esprimere affetto. Penso a te, penso a voi, pensavo a te oggi. Sono frasi semplici ma cariche di calore. Mandatele via messaggio a chiamate. La risposta sarà sempre positiva, perché dire a qualcuno che è nei tuoi pensieri è sempre bello. E grammaticalmente semplice. Nessun congiuntivo, nessuna preposizione complicata. Solo pensare a più la persona. Esatto, facilissimo e bellissimo. Secondo consiglio: allenate pensa un po', come espressione di apertura per raccontare qualcosa di sorprendente. È naturale, comune e gli italiani la riconoscono immediatamente come autentica. La prossima volta che avete una storia da raccontare, cominciate con pensa un po' e osservate la reazione. D'accordo. Terzo consiglio? Terzo, usate ci penso su o fammi pensare come risposte genuine quando non sapete rispondere subito. In molte culture si sente la pressione di rispondere immediatamente. In italiano, prendersi tempo per pensare è rispettato. Dire ci penso su non è una scusa, è una risposta seria e onesta. Guadagnare tempo in modo elegante e autentico. E il quarto consiglio? Quarto, il più importante come sempre: iniziate a notare quando pensate in italiano, invece di tradurre. All'inizio lo farete raramente, una parola, una frase breve, ma celebrate ogni volta che succede. È il segnale che la lingua sta diventando vostra. Come Ji-yeon: quando pensi in italiano, sei arrivato. Quando pensi in italiano sei arrivato. Questo è il faro, cioè il punto di orientamento per ogni studente di lingua straniera. Esattamente, e quel momento arriverà per tutti.
Ci vuole pazienza, pratica e tanta fiducia nel processo, ma arriva, e quando arriva è un regalo meraviglioso che ti fai da solo. Siamo alla fine. E come sempre mi dispiace. Questa puntata su pensare mi ha dato tanto. Sara, il riassunto rapido per chi studia e poi il messaggio finale. Riassunto express. Pensa a più nome, direzione del pensiero verso qualcuno o qualcosa. Penso a te, penso al futuro. Pensare di più infinito, intenzione o piano personale. Penso di partire domani. Pensare che più congiuntivo, opinione su qualcosa con soggetti diversi. Penso che sia importante. Ci penso, riflessione su qualcosa di implicito. Ci penso su. Pensa un po', apertura per una storia sorprendente. Fammi pensare, prendere tempo per riflettere. Questi 6 usi coprono quasi tutto il pensare quotidiano. 6 usi in 30 secondi. Sara è imbattibile. E il messaggio finale? Il messaggio è questo. Pensare in italiano, davvero pensare, non solo tradurre, è un viaggio. Non si arriva da un giorno all'altro, ma ogni giorno che studiate, ogni parola che imparate, ogni frase che costruite, state rimodellando il vostro cervello, state aprendo nuove strade neurali, cioè nuove connessioni nella mente. State diventando persone capaci di abitare 2 mondi, il vostro e quello italiano. Questo è un dono enorme che vi state facendo e io penso, con tutto il cuore, che ne valga assolutamente la pena. Sara, ogni volta che concludiamo una puntata mi lasci qualcosa di importante. Grazie per la tua intelligenza, per il tuo calore, per il modo in cui trasformi la grammatica in qualcosa di vivo e significativo. Grazie a te, Matteo, sei un partner meraviglioso in questo viaggio e grazie a tutti voi, ovunque siate nel mondo, che dedicate il vostro tempo a questa lingua bellissima. Penso a voi, sempre. Ha usato pensare a. Penso a voi nel saluto finale. Classe assoluta. Ragazzi, se questa puntata vi ha fatto pensare, scrivete nei commenti a cosa state pensando in italiano. Io sono Matteo, lei è Sara e questo è stato Parla con me. A presto. A presto e ricordate, pensateci bene e non smettete mai di pensare in italiano. Ciao a tutti! Pensa un po', siamo già alla prossima puntata. Ciao! Ci penso su per il tema. A prestissimo, ciao!